niente, sono pulito! Oh! Oh, ma che succede? Fatti dare i documenti. Ce l'ho qua, ce l'ho qua! Sono qua, sono qua! Dai, Piano con le mani! Ma che succede? Oh? gira. Dai, fermo lì. A posto. Guarda le tasche. Tutto qua! Ok, va bene. Niente, ridai i documenti, dai, è a posto. Siamo a posto. Non fate più vedere. Prego questi documenti. Sono muto. Ma guardati, le armi chimiche, la SARS, i kamikaze e anche il rotondi, non hanno proprio più niente da inventarli loro. Lo Stato è in deficit. La borsa la crolla, nessuno paga più i contributi e loro cosa fanno? Niente. Di gran manovri del chi e del là, a destra e a sinistra. Sì. E intanto con la pensione di Lugavi, quando mica che aveva da pagare i soldi, torna una lavatrice. E si trova tutta la vita qui. Lo svede che è un breve ragazzo, mica come chi droga che usa il giorno. Sì, basta guardarlo in faccia e si capisce subito che lei è uno che ha sofferto. Sì, e lavora. Brava. Esatta gente non sa mica cosa vuol dire soffrire, la fame, la guerra, ma misi. Io mica vuol tirar via la libertà a chi è tromi per una questione di sicurezza, non otterranno né una né l'altra. Oh, mia sarà mica vaga, allora vedelo, sa, sono molto contento di scambiare 4 chiacchiere con lui. Comunque, arrivederci alla prossima bughera. Tutto bene? Dai, ci ho lavorato tutta la notte. Adesso tocca a te. Vai, io controllo fuori. Salve, mi occupo della misurazione dell'audience televisivo. Per farle alcune domande
per valutare la sua attinenza al mercato globale dell'informazione coercitiva finalizzata alla realizzazione del prodotto audiovisivo più specifico al suo interesse? E mi dica, si ritiene soddisfatta, molto soddisfatta, soddisfattissima, non molto soddisfatta, poco soddisfatta, leggermente soddisfatta, soddisfatta sì o no? E non si preoccupi signora, questo è completamente gratuito per la misurazione dell'audience. Ferma! Vai in alto! E ora una notizia che ha davvero dell'incredibile, perché una clamorosa rapina è stata messa a segno nel corso di questa notte ad opera di un gruppo di pericolosi pensionati anarchico-insurrezionalisti. Secondo le prime ricostruzioni fatte, i malviventi, dopo essersi introdotti all'interno del cavò della Cassa di Risparmio attraverso il sistema fognario, avrebbero poi scavato un tunnel fino alla vicina lavanderia a gettoni, da cui sarebbero poi fuggiti, dopo però aver manomesso le telecamere interne del sistema di sorveglianza. La squadra d'assalto dell'esercito è intervenuta immediatamente, cioè appena scattato il sistema stesso della banca. Non è riuscita però ad arrivare sul posto in luogo e in tempo per recuperare la refurtiva, ma secondo le informazioni che ci sono giunte sarebbe riuscita ad arrestare il palo della banda, ovvero Lidia Zina, 75enne, incensurata. Grazie a questo prezioso arresto gli inquirenti stanno ora indagando sugli altri membri della banda, certi però di giungere entro breve tempo alla risoluzione del caso. E ora passiamo a un'altra notizia del nostro telegiornale. There's a place where lovers go to cry their troubles away, and they call it Lonesome Town, where the broken heart stays. You can buy a dream or two to last you all through the years, and the only price you pay is a heart full of tears.